Direttore, come è strutturato il 118 qui all'ULSS 5 Polesana? Allora, l'organizzazione del 118 è regionale e ogni provincia ha un'unità operativa che si chiama centrale operativa del 118 che gestisce le richieste di soccorso del suo ambito territoriale e naturalmente le smista, i mezzi distribuiti sul territorio in base alle richieste che vengono fatte dall'utente, in base al grado di criticità che l'utente ci espone. Ed eccoci qui, siamo con Ore 13, Investe Salute, con questa bellissima copertina del direttore del SUME 118 dell'ULSS 5 Polesana. Ci piace ricordarlo perché è una persona sempre molto attiva, il direttore Somma Campagna. Siamo qui in compagnia oggi di Paolo De Pieri, direttore dell'ospedale di Ade dell'ULSS 5 sempre Polesana. Direttore, benvenuto. Grazie. E in questa giornata vogliamo parlare di qualcosa che forse tutti noi diamo un po' anche forse per scontato, perché pensiamo che qualunque cosa possa succedere, accadere, si possa fare questo numero magico e che subito tutto possa trovare la migliore delle soluzioni. Diamo per scontato un servizio così importante, così fondamentale per la nostra regione, per le nostre province, per l'Italia. Allora vi do un dato interessantissimo. Pensate che nel 2017 gli italiani hanno fatto circa 7 milioni di chiamate alle centrali di emergenza sanitaria, cioè parliamo del 118. Ebbene, 3 milioni di quelle che sono state fatte non hanno richiesto un'ambulanza. Quindi, direttore, partiamo già da questo dato. Siamo subito molto preoccupati, molto ossessivi davanti ad un evento che ci sembra un evento d'emergenza e magari non lo è. Dobbiamo saper usare bene questo 118, perché scatta un team importante. Assolutamente sì, è uno strumento importante perché è chiaro che chi viene coinvolto da un momento di difficoltà personale o dei propri cari o di chiunque trova per la strada viene colto da un'ansia che è più che legittima. Certo è che come tutti gli strumenti vanno utilizzati nella maniera più adeguata possibile e sappiamo che questo strumento, la centrale operativa e tutto il sistema dell'emergenza è anche tarato anche per accogliere questa, diciamo, sorta di inappropriatezza di domanda, però è chiaro che tutti i cittadini devono in qualche modo contribuire a poter assistere tutte le persone con le risorse che abbiamo a disposizione. E le risorse di questi tempi, insomma, sono sempre un po' più complicate da trovare, dobbiamo anche essere noi un po' più responsabili. Di pari passo al SUME 118 c'è poi chiaramente anche l'accesso al pronto soccorso, come accade nel suo ospedale. Allora bastava una semplice visita alla guardia medica, nella gran maggioranza dei casi, poi invece siamo talmente agitati e preoccupati che la prima parola è pronto soccorso anche. Siamo un popolo che vive in ansia. Assolutamente sì, anche il pronto soccorso vive questi momenti di sovraccarico di prestazioni e di richieste che a ben vedere e a ben esaminare dal punto di vista clinico potrebbero essere risolte e affrontate in contesti diversi come la continuità assistenziale, la medicina generale o anche semplicemente la buona sapienza del padre e della madre di famiglia che non porta il bimbo con 37,5 in pronto soccorso alle 10 della sera. Se ci fosse, loro dico sempre, il pediatra di continuità, forse la guardia medica infantile e pediatrica, forse probabilmente anche i genitori sarebbero meno agitati, vero direttore? Sì, però le nostre nonne ci hanno insegnato che con 37,5 di febbre non si muore. Certo che no, però insomma anche voi uomini ci mettete la vostra. 37,1 sì. è direttamente la chiamata. Io a 36,9 sono malato. Lei è malato. Senta, direttore, questo 118, questo SUME è una struttura nata su base ovviamente nazionale, poi si è coordinato su base regionale. Allora, ricordiamo che si chiama il SUME 118 quando molto spesso si è davanti a un evento improvviso, imprevedibile e quindi cosa viene richiesto nell'immaginario nostro? Un intervento rapido, un intervento tempestivo, un intervento molto professionale ed è quello che accade, perché noi dal momento in cui chiamiamo possiamo trovarci davanti un operatore, un'operatrice e lì riceviamo già delle informazioni e ne diamo altre. Cosa è importante dare come informazione all'operatore o all'operatrice che risponde? Allora, il sistema di gestione delle chiamate è un sistema fortemente strutturato, fortemente proceduralizzato ed è importante che chi telefona
abbia la consapevolezza, uno, che la fretta di raccontare le cose non porta a un intervento precoce, nel senso che è meglio spendere 30 secondi in più per spiegare, perché quei 30 secondi magari ci guadagnano 5 minuti per arrivare sul posto. I punti essenziali sono la descrizione di quello che sta succedendo e la consapevolezza del luogo dove si è. Se capita qualche cosa nella nostra casa o nelle situazioni che noi conosciamo, siamo in grado di dare delle descrizioni molto precise dei luoghi. Ma ogni tanto io, quando sono in macchina, mi chiedo: se in questo momento dovessi chiamare il 118 e mi chiedono dov'è, e io sta transitando, magari di notte in una strada che ho fatto poco e so dove andare, ma non so magari dove sono, allora credo che anche da questo punto di vista la preparazione della comunità alla gestione degli eventi rischiosi come quelli che abbiamo visto in questi giorni, eccetera, si accompagna anche della consapevolezza di come si è, di come si fa parte di una rete, e come entrare in un contesto come una scuola, un albergo, un centro commerciale, e non badare ai cartelli delle segnalazioni delle vie di fuga o delle piantine che servono per gestire il rischio, perché quella volta che capita uno non sa da che parte girare. Quindi c'è un po' maggiore consapevolezza, essere meno attaccati magari allo smartphone, affidarsi un po' meno al navigatore, gustarsi un po' magari di più il paesaggio, tra virgolette, sì, nel senso, probabilmente è un errore nostro della vita contemporanea, moderna. È una consuetudine, da dove parto, so da dove arrivo, ma delle volte non so dove sono, e se devo chiamare la centrale operativa del 118, il fatto di sapere dove sono è una cosa importantissima, perché poi i ritardi di intervento molte volte sono legati anche all'impossibilità, anche oggettiva, di sapere esattamente dove l'intervento deve essere fatto. Senta, allora noi abbiamo un bellissimo contributo, perché da quello che è emerso anche dal direttore Soma Campagna si tratta chiaramente di un lavoro di team, perché noi nel nostro immaginario, come dicevamo prima, chiamiamo l'operatore, ci risponde, diamo le informazioni, ne riceviamo e poi ci aspettiamo che arrivi un mezzo, che può essere un'ambulanza, che può essere un'automedica, che può essere addirittura un elicottero, l'elisoccorso nei casi un po' più complicati. E allora il nostro collega è andato sempre a sentire il direttore Soma Campagna, che ci ha raccontato di come si tratti di un lavoro di team, e allora vediamo che cosa ci ha detto. Si tratta di un lavoro coordinato che va svolto in team. Quanto conta questa modalità operativa e quante persone si attivano allo scattare di una singola emergenza? Allora, è sicuramente un'attività che non potrebbe essere fatta se non in team, perché ci sono varie figure, dall'operatore che riceve la chiamata, all'operatore che la smista, all'operatore che riceve il servizio, quindi sale in ambulanza, va sul territorio, ci restituisce, diciamo, l'informazione. Quindi è sicuramente una squadra, una rete che funziona. E quante persone si muovono per un, diciamo, soccorso normale, tra virgolette, un solo paziente, un paziente che ha un problema non traumatico, allora almeno un operatore che risponde e almeno 2 operatori sull'ambulanza che intervengono. In codice rosso viene aggiunta anche l'unità medica che arriva con un suo mezzo che noi chiamiamo automedica. Questo è il minimo, diciamo, di risposta che diamo. E il massimo? È il massimo, mettiamo insieme almeno l'80% di tutte le risorse. In caso di incidente maggiore attiviamo immediatamente l'80% delle risorse nostre a disposizione, attiviamo poi la centrale operativa di Mestre, che per noi è il riferimento regionale per l'incidente maggiore, che invieranno altre risorse, compresi gli aerei di soccorso e così via. Chiaramente il massimo è una situazione di estrema gravità e complessità. Allora, abbiamo sentito, quindi in alcune situazioni, in alcune problematiche ci si appoggia anche alla centrale operativa di Mestre. Ricordiamo che nella nostra regione sono attive 7 centrali per ogni provincia, chiaramente, e per quanto riguarda voi Rovigo, quindi come abbiamo sentito anche dal direttore Marco Soma Campagna, siete attrezzati e in costante supporto e rapporto con Mestre per i casi più gravi che possono essere, come abbiamo visto, per esempio è capitato anche nella zona appunto della Lombardia, queste fughe di sostanze, questi incendi, insomma, ci si attiva con tutti, giusto? Assolutamente sì, è importante sottolineare che il sistema è regionale,
nel senso che la Regione ha definito delle afferenze specifiche delle singole centrali operative che possono collaborare tra di loro, ma la forza di questo sistema è il fatto che le 7 centrali operative sono fortemente in contatto tra di loro e la risposta che viene data è sempre una risposta che viene basata sulla disponibilità di tutto il sistema. Perché quando, appunto, nell'evidenza di un incidente maggiore o comunque nella necessità di una ricerca di un posto letto di rianimazione, eccetera, è tutto il sistema che si muove ed è questa la forza di questo meccanismo che, come diceva lei all'inizio, è talmente rodato che non lo vediamo più, è come l'acqua che esce dal rubinetto, ci si accorge soltanto quella volta che manca, ma non ci badiamo. La Regione ha fatto uno sforzo che ormai ha 30 anni, più di 30 anni di storia e a questo punto siamo arrivati ad avere un risultato più che soddisfacente da questo punto di vista. Senta direttore, alle volte noi facciamo un po' di confusione, prima di tutto perché abbiamo avuto la cattiva idea di visionare magari quelle serie americane, IAR o altre serie in cui insomma, sembra che tutto funzioni a meraviglia, ma chiaramente vedendo queste immagini ci aspettiamo ad esempio che quando arriva un'ambulanza ci sia sempre un medico, non è così, no. Non è sempre così, dipende dalla serietà perché bisogna raccontarla bene, perché sennò allora neanche nelle serie americane arriva il medico. Arriva il paramedico, che non è né un vicemedico né un finto medico, è un professionista sanitario formato a fare quel mestiere lì. Il che significa che quei paesi statunitensi, ma anche gli altri paesi, hanno affrontato e risolto il tema della distribuzione delle competenze tra i medici, gli infermieri e gli altri professionisti sanitari. Nel nostro immaginario abbiamo l'idea fantascientifica del medico che arriva salvatore, e in realtà non sempre è necessario il medico e l'attivazione dei mezzi, quando i mezzi devono essere spostati, avviene sulla base di una codifica che prevede che in alcuni casi esce l'infermiere, in alcuni casi esce anche il medico. Questo è un problema che già sta creando qualche difficoltà nella situazione di carenza di personale di questi anni, che è fisiologica nel senso che era stata prevista e che ci porterà ad affrontare delle difficoltà più grandi di quelle che stiamo vivendo adesso. E che non è solo, se non si parla solo qui di numero chiuso. Senta, sarà che ormai siamo abituati a sentire sempre il termine, ci vuole una toracotomia, defibrilliamo. Purtroppo abbiamo avuto questo ardire di seguire queste serie. Senta, io adesso devo andare in pubblicità, poi torneremo su un argomento molto importante che è quello della tempistica. Qual è la tempistica, l'attesa che una persona, tra virgolette, può sopportare prima che appunto arrivi un'ambulanza. Noi torniamo subito dopo e sentiremo cosa ci dice Marco Somma Campagna proprio sulle tempistiche e le modalità. A dopo. Si tratta di un servizio capillare ed efficiente. Quali sono le tempistiche di intervento, dalla chiamata all'uscita del team, operatore medico, eccetera? Allora, dipende dal tipo di richiesta. Noi gestiamo il soccorso a sua volta viene gestito, viene stratificato in priorità e in codice di gravità, e gestiamo anche i trasporti ordinari, i secondari urgenti e così via. Allora la Regione ci dà un input in questo momento, la Regione e il Ministero, che è quello di rispondere nel 75° percentile in 18 minuti nei codici rossi e gialli. Noi siamo attorno ai 19 minuti, eravamo partiti da 21, ci siamo migliorati, con l'azienda stiamo mettendo in campo un progetto di miglioramento, dobbiamo e dovremo arrivare a questo tipo di risposta. Eccoci qui, allora siamo ritornati, abbiamo sentito Marco Somma Campagna, il direttore del 118 dell'US 5 Polesana, ha parlato appunto di queste tempistiche, siamo in range, avete lavorato tanto, state lavorando tanto per arrivare appunto al momento ottimale con questi 18 minuti per i codici rossi e i codici gialli, che sono quelli più importanti, ma sono per fortuna, vero direttore, anche quelli minori, perché forse sempre nel nostro immaginario pensiamo che sono tutti codici rossi, tutti i codici gialli, ma non è così. Il 60-70% delle chiamate sono proprio invece codici verdi molto spesso. Assolutamente. E lei lo sa bene perché lì è il direttore di questo ospedale ad Adria, che poi deve anche fare un po' i conti, dice ma mannaggia se
Beh, sai, come dicevo prima, è giusto che il sistema sia sovrattarato per accogliere anche telefonate che poi risultano semplicemente in un consiglio telefonico, oppure nel fatto di rimandare il paziente a un altro contesto come potrebbe essere la guardia medica, eccetera. E poi è chiaro che la grande parte degli interventi richiesti non sono gli interventi quelli da sirena spiegata e grande incidente, per fortuna. È chiaro che a questo punto noi ci siamo tarati con un'aspettativa appunto che basta magicamente alzare il telefono e guardo fuori dalla finestra e c'è già l'ambulanza. E in un territorio esteso come il nostro, che da un capo all'altro, dal mare fino alla parte ovest, arriviamo quasi in Lombardia, sono più di 100 chilometri, per quanto le ambulanze vengano distribuite territorialmente in maniera definita, il rispetto dei tempi è molto faticoso e, come diceva il dottor Sommacampagna, sono tempi che vanno considerati anche spezzettati, cioè il tempo della chiamata, il tempo della comprensione, certo, il tempo della spiegazione, dell'attivazione dei mezzi, che non sono sempre lì, perché se noi facciamo circa 20.000 interventi all'anno, diviso 300, sono tanti interventi al giorno, e non è che l'ambulanza è sempre fuori dalla porta, l'ambulanza normalmente sta facendo un altro servizio e nel momento in cui termina questo servizio viene dirottata sul punto di chiamata, e questo è un lavoro molto importante. Quello che diceva Marco Sommacampagna rispetto al team, io lo allargherei addirittura al concetto di sistema, perché il risultato finale non si ottiene perché in 3 minuti, 5 minuti arriva l'ambulanza sul posto. Il risultato ottimale è aver portato il paziente in un contesto assistenziale per il quale può ricevere le cure adeguate. E dentro questo sistema di sicurezza delle cure adeguate c'è tutto un ragionamento fatto sia a livello internazionale ma anche dalla nostra regione sulla polarizzazione dei singoli ospedali e una razionalizzazione dei trasporti che ci consente di trasportare le persone non nel punto più vicino, ma nel punto più adeguato. Di emergenza e di patologia, in caso di ustione piuttosto che in caso di arresto cardiaco. Anche se fossi a 1 chilometro dall'ospedale di Adria e ho un grave trauma, e quel paziente viene portato a Rovigo, perché a Rovigo c'è il contesto organizzativo e assistenziale per poter affrontare in maniera multidisciplinare un trauma. Se è una frattura di polso si ferma anche ad Adria, ma non perché Adria sia meno importante e gli hub, questi ospedali centrali, siano più forti, è perché sono contesti organizzativi nei quali è possibile erogare un'assistenza migliore. Quindi diciamo specializzati nelle emergenze più acute, un po' più particolari, come dicevamo prima. Se si tratta di un grave incidente in cui viene richiesto ovviamente un intervento di chirurgia plastica o una grande ustione, è chiaro che è diverso. Una delibera di giunta recente sulla strutturazione della rete regionale del trauma, che si collega ovviamente alla gestione del 118, che stratifica i diversi ospedali del Veneto in livelli diversi di importanza, e a seconda della importanza anche i team multidisciplinari dei contesti ospedalieri sono sempre più ricchi. È chiaro che non posso avere il neurochirurgo ad Adria o in un altro ospedale delle nostre dimensioni, e a questo potrò averlo a Rovigo, potrò averlo a Treviso, potrò averlo a Padova, e a questo punto l'effetto non è alzo il telefono e arriva l'ambulanza, è come vedere un anello di una catena, e io devo vedere la catena molto lunga, perché il risultato finale è determinato anche dal tempo di intervento, ma anche da quello che viene fatto prima, perché ho creato le condizioni, e da quello che faccio dopo. Se arrivo e poi non ho il neurochirurgo, devo prendere quel paziente e portarlo dall'altra parte, tanto vale che lo porto nel punto più adeguato fin da subito. E in questo senso la Regione sta facendo un grande sforzo per stratificare gli ospedali rispetto ai loro livelli di competenza. Quindi si ritorna sempre al punto di partenza col quale abbiamo aperto, la consapevolezza da una parte e dall'altra. Assolutamente sì. E anche un po' di pazienza nel capire che stanno lavorando per noi per avere appunto la migliore delle soluzioni. Senta, lei diceva alziamo una telefonata, allora vi racconto dei dati che riguardano il Veneto in generale, poi sentiremo anche cosa succede a Rovigo. Un intervento ogni 2 minuti per 365 giorni all'anno. Pensate, circa 1026-1030 persone soccorse
soccorsi ogni giorno e nella nostra regione sono state compiute negli anni precedenti circa 370.000 missioni all'anno, che sono tantissime, e in tutto, anche appunto compresi quelli di Rovigo, dell'ULSS 5 Polesana, ci sono 1200 operatori, tra medici, infermieri, operatori autisti, soccorritori, elicotteristi e i volontari, perché questi non li dobbiamo mai dimenticare. Sempre con il nostro collega siamo andati a vedere un po' come funziona, perché c'è anche un po' di curiosità, perché spesso non capiamo, non sappiamo tutti noi come funziona al momento in cui parte una telefonata, e abbiamo voluto sentire Erika Ceciliato, che è una infermiera del 118, che ci ha raccontato da un lato la passione per il suo lavoro, perché è un mestiere questo che devi insomma volere fortemente, e poi insomma ci spiega un po' cosa accade al momento della telefonata. Allora vediamo. Adesso cosa sta facendo? Sto facendo la centrale operativa, rispondo al 118, quindi alle chiamate per soccorsi. Che genere di chiamate? Quante ne arrivano durante una giornata tipo? Dipende dalla giornata, ci sono dei giorni festivi, prefestivi, che gestiamo anche la guardia medica. E credo a primario, sulle 300 giornaliere, anche di più, 5.000 l'anno, sì. È un lavoro duro, difficile. E ci sono dei momenti che sono tosti da gestire, sono impegnativi senz'altro come giornate. Ce ne racconta uno. Allora, generalmente dall'inizio si entra in servizio, si prendono le consegne, quindi si capisce il lavoro che è in corso, quindi i mezzi che sono già impegnati sul territorio. Poi il collega ci riferisce se ci sono dei trasporti già programmati, la situazione sul territorio, posti letto, come se abbiamo necessità di fare i trasferimenti, ci dice come sta andando la giornata. Ci si loga e si continua a gestire la giornata, insomma. Quali sono le sue emozioni nel corso della giornata? Naturalmente viene in contatto con tanti casi diversi che possono anche colpire dal punto di vista emozionale. Sì, senz'altro è un lavoro che coinvolge la persona, però dobbiamo tenere le nostre emozioni a bada, nel senso che se una persona è consapevole e conosce bene il proprio lavoro, segue l'algoritmo e tutti i protocolli che dà fiducia, che dà sicurezza nel lavoro. E quindi se sai che rispetti questi protocolli, stai lavorando bene e sei tranquillo. È importante. Ed ecco, abbiamo visto allora l'infermiera Erika Ceciliato, infermiera del 118 presso l'ULSS Polesana. Stavo pensando anche a questa donna che risponde, e pensavo anche prima a queste ambulanze, lei dice sono nel territorio, di sicuro non si ovalizzano le ruote, sono sempre in movimento, non sono mai ferme, perché purtroppo l'emergenza può scattare in ogni momento. Senta, lei poi mi darà una conferma, ma dov'è più richiesto il 118? Quali sono i dati che emergono a livello nazionale? Il posto più richiesto, pensate un po', uno immagina sempre la strada, l'incidente, no, è a casa, con 222.813 richieste di soccorso. Al secondo posto la strada, scusate, con 40.231 interventi, i luoghi pubblici, 24.523 interventi, poi seguono i posti di lavoro, le scuole, impianti sportivi e altri posti in cui vengono coinvolti circa 46.000 interventi. I codici rossi sono il 14% del totale degli interventi, quelli gialli il 43,5% e poi vanno i verdi al 34% e i bianchi all'8,5%. Quindi la casa è un luogo pericoloso. No, non è vero. Perché il 118 e l'ambulanza intervengono soltanto nei fatti acuti. L'incidente e in casa ci sono anche degli incidenti domestici, ma interviene anche in caso di malesseri, di situazioni di cronicità che si riacutizzano, e per cui è vero che l'intervento viene fatto a casa, ma non si può fare l'equivalenza intervento con l'ambulanza a casa e un intervento acuto. Chiaro, può essere la signora anziana che cade e si rompe una gamba, ma molte volte invece il paziente magari allettato che fatica a respirare o comunque ha dei sintomi di aggravamento acuto, per cui effettivamente la casa è un luogo dove avvengono degli incidenti domestici, però bisogna anche lì. Però bisogna un po' distinguere, perché effettivamente la casa è anche il luogo che accoglie tutte le nostre cronicità, e la cronicità è la scommessa del prossimo futuro ed è una scommessa che genera anche richieste di intervento, perché comunque le persone hanno bisogno anche di queste cose.
E allora, chiaro come il direttore dell'ospedale di Adria dell'US 5 Polesana, Paolo De Piero, insomma, ci ha spiegato meglio come leggere anche questi dati. Noi andiamo in pubblicità, poi torneremo e Tiziana Sterza è un medico che ha una vocazione, anche guidare l'auto nei momenti di forte necessità. Ritorneremo con questa intervista dopo. Sempre. In questa struttura ospedaliera il mio compito è di essere un medico di centrale e la centrale operativa è unica nella provincia di Rovigo, quindi gestisce il territorio dall'Alto al Basso Polesine e quindi c'è la gestione completa. E poi sono un medico uscitore nel caso dei codici rossi oppure nell'eventualità che i mezzi siano impegnati, e se io sono libera esco anche nei codici gialli. Quando invece il mio servizio è a Trecenta, nell'altra struttura ospedaliera, quindi periferica, oltre ad essere medico uscitore, sono anche medico che collabora con il medico del pronto soccorso, quindi vedo i codici, generalmente i bianchi e i verdi, come collaborazione, perché poi sono anche uscitore. Un medico uscitore è un medico che quindi si reca con l'ambulanza o con l'automedica nei luoghi in cui c'è un bisogno molto urgente. Certo, generalmente l'uscitore è per i codici rossi, quindi sono i codici di una gravità elevata e quindi spaziano sia nel campo medico sia nel campo di incidenti, traumi, eccetera. Il suo mestiere la porta quotidianamente, credo, a confrontarsi con situazioni anche molto difficili. Quali sono le sensazioni e le emozioni che prova durante la giornata? Le sensazioni sono di certo difficili, tanta adrenalina quando si esce, perché sai dal dispatch che cosa, come è stato qualificato il codice, ma non sai mai quando arrivi sul posto che cosa puoi trovare. Quindi tanta adrenalina e poi insomma si rientra con l'ambulanza se c'è la necessità, oppure potrebbe anche esserci non la necessità della presenza del medico perché c'è sempre il sanitario o un infermiere, quindi si rientra con l'automedica a disposizione per un eventuale altro soccorso. Allora, abbiamo visto questa intervista, ricordiamo questo medico uscitore Tiziana Sterza, sempre dell'ULS 5 Polesana, che insomma, ci ha raccontato anche l'emozione, l'adrenalina, perché poi il vero problema è nel momento in cui si contatta il SUEM e il 118, la descrizione di ciò che accade forse magari alle volte è un po' sfalsata rispetto a cosa possa trovare poi il medico. Può capitare anche questo in quei momenti concitati, capita spesso. Succede. Perché abbiamo visto quante ambulanze non vengono inviate, è un errore nostro? No, non è un errore, è legato alla concitazione del momento. Nessuno di noi è abituato a gestire una emergenza, perché soltanto chi lo fa di mestiere fa questo. Ed è importante appunto quello che dicevo all'inizio, e cioè spendere un minuto di più per spiegare bene la situazione e poi avere sapere una cosa, che quando si telefona il numero di telefono in arrivo alla centrale viene conosciuto e deve restare libero quel numero, perché la centrale può richiamare per avere ulteriori informazioni, per richiedere altre cose, e quindi è importante cogliere questo aspetto. Scusi, quindi per farci un po' di chiarezza, nel momento in cui io chiamo con il mio cellulare, no? Con il mio telefonino, sì, alla centrale compare il mio numero in grande e viene anche identificato chi sono? Sì, anche se il suo numero parte come sconosciuto. Quindi in qualsiasi caso si sa chi è. Diciamo che quel buon tempone che ogni tanto telefona per fare qualche scherzo... Lo chiarisca bene con questa telecamera. Allora, siccome il 118 è un numero di emergenza, è un numero serio, persone che siete a casa, che non sapete alle volte cosa fare, così, e che per scherzo chiamate il 118, sappiate che venite identificati subito. Sono degli eventi rari, ovviamente. Però è giusto. Comunque ogni tanto succede, nelle statistiche ci sono, e delle volte sono ragazzetti che hanno voglia di fare degli scherzi. Non è col telefono di mamma o papà? No, ma anche con loro, pensando che il numero parta filtrato come sconosciuto. In realtà la centrale operativa vede tutti i numeri proprio per poter richiamare in caso di necessità, e quindi diciamo che è facile poi rintracciare questo ragazzetto e dire: guarda che adesso telefoniamo al tuo papà. Una tirata d'orecchie e il telefonino sequestrato per una settimana, quindi una regola d'oro che ci sta dando il nostro direttore dell'ospedale: lasciate libero il telefono. Lasciate libero il telefono da cui è partita la telefonata di richiesta, perché la centrale operativa potrebbe utilizzare quel numero per poter
contattare eventualmente chi ha chiamato per poter dare dei suggerimenti per poter affrontare la situazione. E un suggerimento che mi permetto di dare per chi è di fronte a una situazione di criticità è che bisogna salvare le persone in sicurezza, e cioè non bisogna fare manovre azzardate né per il paziente ma neanche per se stessi, perché la regola generale è che chi interviene in una situazione di emergenza, che sia la persona che passava per caso, che sia il 118, che siano i pompieri, che siano i carabinieri, che siano tutto il sistema dell'emergenza, deve sempre entrare in una situazione che non peggiori i danni. Infatti abbiamo anche, ci viene alla mente il ricordo di qualcuno che è sceso per aiutare l'altro ed è stato a sua volta investito. Per esempio in autostrada è facile. Anche forse prima dei giubbetti gialli che erano obbligatori indossare, sì, e poi col traffico veicolare diciamo che è complicato. la situazione di emergenza porta ad abbandonare alcuni principi di precauzione e che poi alla fine rischiano di essere pericolosi per sé. I 30 secondi e il mezzo minuto delle volte non valgono la pena. No, però devo dire che in tutti questi anni, probabilmente grazie anche all'informazione, grazie anche a un po' più di formazione a cui siamo stati tutti sottoposti, abbiamo capito una cosa fondamentale, ad esempio che in caso di incidenti di moto il casco non va tolto, mai. Almeno che, sì. insomma, non si cerchi, almeno che in casi molto disperati in cui il paziente ha proprio le vie aeree difficilmente raggiungibili, di non togliere il casco. Questa informazione è passata. Si è fatta un'idea, ad esempio, sul perché questa è passata e magari le altre di aspettare? No. No, non saprei dire perché, ci sono comportamenti, noi come società abbiamo delle volte dei comportamenti che non sono così razionali come potrebbe sembrare. È chiaro che l'informazione, meno si manipola il paziente che ha subito un trauma, meglio è, questo credo che comunque sia ormai assodato. Come non dar da bere, non dar da mangiare, tutte queste sì. cose sono comunque passate per fortuna, perché altrimenti... Sì. D'altra parte, come dicevo prima, sono 30 anni che abbiamo un sistema strutturato e in 30 anni le cose cambiano, nel senso che si evolve, si cresce e si impara e si diventa sistema nella sua più piena accezione, insomma. Perché il sistema è anche le persone che chiamano. Quindi insomma, siamo anche diventati un po' più bravi, siamo un po' più distrattoni perché smanettiamo, magari non sappiamo dove siamo. Però siamo un po' più consapevoli. Assolutamente sì. Un po' più cialtroni da una parte, però un po' più medaglietta sul petto dall'altra. Diamoci un po' di contegno anche in questa giornata. Senta, la prima motivazione di chiamata abbiamo sentito quando poi c'è un codice rosso importante, che sia da casa o no. È l'arresto cardiaco, succede questo secondo i dati nazionali. Lei trova utile anche l'aver visto installare i defibrillatori nelle strade, cioè la ritiene una cosa utile o no? Perché anche quella aiuta o no il 118? Perché se c'è l'operatore dice guarda che puoi usarlo, ti spiego come... Allora è un presidio utile in situazioni numericamente limitate. Ci sono, anche a livello internazionale c'è un grande dibattito sul fatto che, ed è abbastanza chiaro, che non basta comprarlo e metterlo lì. Ok. Cioè, quindi il problema di averli e metterli lì è l'ultimo dei problemi, perché il problema vero è averli lì e avere una rete di persone che potenzialmente sono in grado, non necessariamente come clinici ma anche come laici, di poterlo utilizzare. Quindi quello è una delle situazioni nelle quali la consapevolezza di una comunità con un numero importante di persone che sono in grado di utilizzarlo fa la differenza, perché appunto delle volte si accoglie lo slancio generoso della banca che mi dà 10 defibrillatori, del supermercato che ne mette a disposizione 5, ma sono macchine che non funzionano mica da sole, e quindi c'è bisogno di un apparato, appunto, poche istruzioni, quindi c'è bisogno sta in piedi quella cosa se c'è una comunità competente che è in grado di gestirla. Fa piacere che dica questo perché insomma vediamo questi totem col defibrillatore che un po' nascono nelle nostre città e pensiamo probabilmente che in caso di emergenza crash, rompiamo un po' il vetrino, lo prendiamo e una voce ci guidi, non è sempre così. No, bisogna avere 3 competenze, poche,
chiunque può avere, ma però bisogna avere una rete diffusa, perché se poi ho soltanto 5 persone che lo sanno utilizzare su un paese di 20.000 abitanti, siamo punto da capo. Beh, insomma, è la stessa fine che fa l'estintore, direttore, diciamocelo chiaramente, anche l'estintore, Sì, che sembra così facile da utilizzare, ma alle volte può causare un ulteriore codice rosso, giusto? Diciamo che fa parte di tutto quell'insieme di interventi per la sicurezza di una comunità, antincendio, sicurezza sanitaria, eccetera, per le quali si capisce che non c'è soltanto bisogno della disponibilità dei mezzi, ma ci vogliono anche le mani e la testa che guidano le mani. E questo diventa molto importante. Senta, abbiamo anche la fortuna noi nella nostra regione di avere un sistema di elisoccorso strutturato con proprio gli elicotteristi e 4 elicotteri. E allora questi noi li immaginiamo sempre e solo negli interventi di soccorso in montagna, ma non è così, sono servizi che vengono fatti tutti i giorni anche per altre motivazioni. Assolutamente sì, la rete veneta dispone di 4 elicotteri distribuiti tra le varie province, e l'intervento non è soltanto legato alle aree disagiate della montagna, anche se è stato il primo luogo nel quale è stato testato, ma è legato al rispetto dei tempi di intervento, e cioè nel momento in cui arriva l'ambulanza e vede che il primo luogo più vicino per poter assistere meglio quel paziente trova vantaggio dal trasporto in elicottero, è chiaro che viene allertata la centrale operativa con gli elicotteri. Anche in questo caso è un problema di sistema, e anche in questo caso forse come immaginario collettivo abbiamo sopravvalutato l'immagine degli elicotteri, perché l'elicottero si usa quando si fa prima che con l'ambulanza, ma l'elicottero non è che come la macchina che si mette, c'è della tempistica anche. Ci sono dei tempi tecnici, l'elicottero atterra in situazioni più limitate, se c'è la nebbia l'elicottero non parte, cioè ci sono delle situazioni per le quali quando si confrontano i nostri sistemi con i sistemi degli altri paesi, ci si confronta con l'Australia, con gli Stati Uniti, col Canada, allora è chiaro che là abbiamo distanze per le quali ha un senso fare l'elicottero. Nel nostro caso, tra Adria e Rovigo non prendo l'elicottero, perché si fa prima con la macchina. E poi insomma, non abbiamo tutti questi spazi, abbiamo queste belle città nate su piattaforma sì. etrusca, romana, e quindi abbiamo viuzze strette, non abbiamo questi spiazzi. È uno strumento molto importante, la Regione ha fatto uno sforzo importante per metterli, però dobbiamo, e sono in volo tutti i giorni, perché con 4 elicotteri danno dei servizi molto importanti, ma sappiamo che vengono utilizzati in contesti molto limitati perché devono essere motivati. Ecco, questa è la cosa importante. Allora noi torniamo dopo la pubblicità con Paolo De Pieri, direttore dell'ospedale di Adria dell'ULSS 5 Polesana. Dopo. Eccoci qui ancora con Paolo De Pieri, direttore dell'ospedale di Adria dell'ULSS 5 Polesana. Noi abbiamo un po' capito che gli elicotteri ci sono nella nostra regione, che è anche una regione ben strutturata. Allora, la curiosità è questa, ci sono dei team, delle squadre che vengono formate per rispondere, per operare ovviamente al 118, cioè non sono medici presi a caso durante non so, i turni, sono strutturati, sono delle squadre di infermieri, di medici e poi magari ci si mette anche il volontario, però la squadra è quella, no? Dell'ULSS anche polesana. Assolutamente sì. Per accedere a quei posti lì, sia di medico che di infermiere, c'è bisogno di una formazione specifica che consenta di aggiungere alle competenze classiche di queste professioni anche la fedeltà ai protocolli da rispettare per le chiamate, per gli interventi, e per avere le competenze specifiche per quel tipo di intervento. È chiaro che sono interventi fatti fuori delle mura e quindi in un contesto molto limitato di risorse disponibili, di spazi, e quindi c'è bisogno, oltre a un atteggiamento proattivo nei confronti dei malati, e quindi una grande professionalità per non farsi prendere la mano in situazioni di difficoltà anche emotiva, insomma. Senta, noi adesso stiamo vedendo queste bellissime immagini che sono state girate dal collega, e abbiamo visto anche l'effetto, non so, di un elettrocardiogramma che viene comunque subito mandato, quindi la tecnologia ha aiuta molto il 118. Grazie, insomma. Assolutamente sì, tutte le nostre ambulanze sono dotate di un
elettrocardiografo che trasmette il segnale in centrale, viene refertato direttamente dalla nostra cardiologia e quindi ci consente di avere una risposta più dettagliata per le persone che sono dentro l'ambulanza e che quindi hanno degli elementi in più per poter eventualmente iniziare la terapia quando necessaria. Allora, quando chiamiamo l'ambulanza, poi non è che si attivi, chiamiamo il 118, non è che si attivi solo il SUM 118, ma ci sono altri attori che lavorano in team, che possono essere i vigili del fuoco, piuttosto che altri nuclei specifici che vengono allertati in casi in cui si presume, ad esempio, che ci sia un attacco, che ci siano delle sostanze tossiche, chimiche, e quindi è un ventaglio molto allargato. Prima ho insistito molto sulla parola sistema e questo è un altro livello di sistema, ancora maggiore, è quel legame che tiene insieme i diversi sistemi settoriali, i pompieri, la polizia, e questo è importantissimo perché molte volte le chiamate sono incrociate, nel senso che la segnalazione magari in caso di un incidente arriva prima alla polizia che a noi e le situazioni vengono in qualche modo incrociate. Da questo punto di vista è interessante l'approccio che l'Unione Europea sta cercando di dare a tutti i paesi, che è quello del numero unico, perché effettivamente adesso nel nostro sistema se uno ha un'emergenza di tipo sanitario telefona al 118, se ha un'emergenza di tipo... Sì, abbiamo vari numeri, 117, 116, ci 115. Si sta lavorando per avere un numero unico che dovrebbe essere il 112, sul quale far convergere tutte le chiamate di emergenza e a quel punto da quel numero verranno smistate verso le emergenze specifiche, sapendo che delle volte se è appunto un incidente domestico l'impatto è soltanto sul sistema sanitario, ma se è un grave incidente sulla strada l'impatto è sul sistema sanitario, sui pompieri, sulla viabilità e tutti gli altri sistemi che gli stanno attorno. Insomma, un po' quel famoso 199 che sentiamo molto citare appunto nei film, questa modalità di un numero unico. Esattamente, e questo sarà un salto in avanti molto importante. È chiaro che ci metteremo del tempo perché abbiamo già delle centrali strutturate di tipo settoriale e creare un nuovo sistema di questo tipo presuppone investimenti ma anche livelli culturali importanti, e adesso stiamo a vedere quali saranno le scelte operative che prenderà lo Stato e anche la nostra Regione. Abbiamo aperto questa trasmissione ricordando appunto l'importanza di comunicare bene che cosa stiamo vedendo, che cosa sta accadendo. Allora poi ad esempio nel suo ospedale arrivano tutte le ambulanze, quelle preposte poi ai vari interventi, perché abbiamo capito che alcuni codici vanno da una parte, vengono insomma deviati nei luoghi più adatti. Quindi quando arrivano poi le sue ambulanze viene poi effettuato un secondo triage, che ricordiamo che cos'è magari? Oh sì, ci sono livelli diversi di definizione e graduazione delle condizioni cliniche. E già alla chiamata viene definito un codice colore che è la gravità presunta, quello che si riesce a capire tra quanto è stato detto e quello che l'operatore di centrale riesce a capire, ed è un codice che ci consente di graduare le risorse da mandare. È chiaro che dalla telefonata si capiscono delle cose quando si è sul posto, delle cose che possono essere più gravi di quello che c'erano, ma anche più leggere. E a questo punto c'è un codice di rientro, un codice colore di rientro, che è diverso dal codice colore che viene utilizzato nei pronti soccorso, che è invece un codice che consente ai colleghi del pronto soccorso di dire che si va avanti non con la regola che chi prima arriva meglio alloggia, ma va avanti chi ha una condizione di gravità stimata nel contesto del pronto soccorso, che consente quindi di dire che il codice bianco è sì il pronto soccorso ma può anche stare lì seduto, mentre un codice giallo e un codice rosso ferma tutto il pronto soccorso e bisogna assistere soltanto qui. Si catalizza poi l'attenzione, sì. Non tralasciando, perché poi ci può essere polemica che un codice bianco possa diventare di colpo un codice rosso, non si tralascia nulla, no, però si va a rigor di logica. Assolutamente sì, perché il codice di triage viene periodicamente
rivisitato, proprio perché la situazione potrebbe essere evolutiva in un contesto che comunque è un contesto protetto di un pronto soccorso. Senta, una cosa molto importante poi è anche l'elemento che è quello del volontariato, il volontario che si interfaccia anche con voi quando qualcuno arriva al pronto soccorso, è un elemento anche questo importante per il SUEM, per il 118, come è valutato? Perché allora, poi bisogna fare formazione a queste persone. Allora il sistema di gestione dell'emergenza ha uno tra i suoi pilastri ha anche il rapporto del volontariato. È un rapporto del volontariato che è sempre più qualificato. Anche tutte le strutture di volontariato hanno dovuto subire in questi anni i processi di autorizzazione e di accreditamento, ed è un processo che ha consentito di ovviamente innalzare i livelli di competenza e che ha posto un piccolo problema dal mio punto di vista, e cioè accanto alle situazioni molto strutturate, associazioni di grandi dimensioni, noi abbiamo anche delle associazioni di medie e di piccole dimensioni. Allora diciamo che quello che si è visto è che probabilmente qualche associazione deve fare o un passo in avanti, e cioè diventare più grande, perché poi per avere i mezzi, per avere la formazione, non basta soltanto merito, certo. Oppure dovrà fare un passo indietro, cioè nel senso di dire ma forse non ho la competenza di macchine, di attrezzature, di numero di persone per poter affrontare un tema così delicato come il trasporto e il soccorso. E da questo punto di vista io mi permetto di dire una cosa, e cioè che non è meno dignitoso accompagnare un anziano solo a fare una visita cardiologica in ospedale rispetto che arrivare con le sirene e pensare di salvare la vita alle persone, perché comunque è un intervento fatto a favore della nostra gente, e oggi i bisogni non sono soltanto quelli di andare a raccogliere i feriti per le strade, ma anche di accompagnare i nostri nonni soli a fare una visita magari a 10 km sì, perché poi magari chi fa anche il volontario non si aspetta che possa nascere un bebè in ambulanza, cioè sì, si caricano poi di aspettative. Il volontariato che sale in ambulanza è un volontariato formato. Perché ricordiamolo che poi a Natale, a Pasqua, a Santo Stefano ci sono. Assolutamente sì, e non c'è dubbio che garantiscono le stesse competenze del sistema. Però appunto dicevo, c'erano alcune situazioni per le quali l'associazione di paese che in qualche modo con uno sforzo comunitario pensava di dire finalmente la banca mi ha comprato l'ambulanza e adesso anch'io farò queste cose. Insomma, come il defibrillatore di prima, ritorniamo appunto a capo. Prima. Ci vogliono i mezzi e ci vogliono le mani e le teste, e ripeto, la generosità di accompagnare un vecchio. Perdonate se lo chiamo vecchio, ma perché è così. L'anziano, io voglio diventare vecchio. Lei vuole diventare vecchio. Tutti noi vogliamo diventare vecchi, e è altrettanto dignitoso che arrivare con la tuta catarifrangente e con le sirene che suonano. Senta, noi dobbiamo andare in chiusura, ci può dare qualche consiglio, cioè può dirci magari non solo di stare un po' più attenti, ma di farci ragionare un attimo sul valore dell'attesa, del pensare, anche così, quando siamo sulla strada, perché lei è anche il direttore di questo ospedale, quindi arrivano anche molte persone al pronto soccorso, siamo veramente così distratti? Ci faccia fare un ragionamento breve, una riflessione. Non è distrazione, è che a volte pensiamo di arrivare direttamente nel punto più elevato, pensando del più elevato delle risorse, di concentrazione delle risorse, pensando di trovare la risposta soltanto lì. In realtà tutto il sistema sanitario nazionale e regionale si è articolato verso una creazione di una lunga catena di assistenza. Allora credo che dovremmo imparare tutti quanti, con la pazienza e con la fatica anche, a cercare di imparare a utilizzare l'anello corretto della catena, perché così riusciremo a utilizzare meglio le risorse che tutti noi, comunità, mettiamo a disposizione. E non è un problema soltanto di questo periodo storico. Tutti i sistemi in ogni momento storico sono sistemi limitati, le risorse sono sempre limitate. Tutto, anche le materie prime, l'acqua, tutto all'inizio tutto potrebbe avere una fine, dobbiamo avercene. Non è perché c'è la crisi, perché se domani mattina avessimo più 7% di PIL, saremmo comunque con delle risorse
che hanno un limitate, limite. esatto, perché poi si tratta anche di tempo, di professionalità che speriamo abbiano un turnover. Allora, intanto ringrazio Marco Sommacampagna, che abbiamo visto nelle interviste, che è il direttore del SUEM 118 dell'ULSS 5 Polesana. Ringrazio anche Erika Ceciliato, l'infermiera che abbiamo visto, che ci ha raccontato la sua vita, come ha fatto pure la dottoressa Tiziana Sterza. Io ringrazio davvero molto Paolo De Pieri, direttore dell'ospedale di Adria dell'ULSS 5 Polesana, di essere stato in nostra compagnia, di essere stato così chiaro e di averci dato qualche consiglio in più. Grazie. A lei. Noi torniamo domani.